Allora, è venuto il momento di presentare la 102esima stagione e partiamo. Dunque, grande musica, grandi interpreti, così viene chiamata ormai da anni, perché la musica senza gli interpreti non è possibile ascoltarla, quindi ci sono due step, i compositori e poi chi effettivamente la musica la porge al pubblico. Quindi è importante sì scegliere i giusti repertori, ma è importante anche scegliere i giusti interpreti. 102esima stagione che inizia sempre alle 19:22 al Palamostre e lo potete leggere lì perché appunto vuole ricordare che è stata fondata nel 1922. Iniziamo il 23 ottobre e l'apertura omaggia al compositore polacco Friedrich Chopin. Una compagine, un'orchestra polacca, un direttore polacco per un compositore che ha lasciato un'orma indimenticabile nella letteratura, soprattutto pianistica, così chiamato il poeta del pianoforte. Ci presenta una delle sue più famose opere, interpretata al pianoforte da una musicista dalla cultura poliedrica, cresciuta in Giappone ma adottata dalla Polonia, Atsuko Seta, che ha fatto di questa cultura, diciamo, la sua casa e del repertorio polacco la sua personalità espressiva. Verrà presentato il celebre concerto numero 1 per pianoforte e orchestra accanto ad altri brani di Carlo Witz, compositore polacco. È sicuramente una grande occasione per ascoltare un compositore affidato all'interpretazione dei suoi connazionali. Passiamo poi a mercoledì 8 novembre. Un duo di successo, quello della violoncellista Chiesa e del pianista Baglini, arricchito da un'intesa musicale che si completa anche nella vita privata. Da anni sulla scena internazionale il duo ci presenta la celebre sonata di Strauss, divenuta pietra miliare del repertorio violoncellistico, e alcune elegie di Liszt e la splendida sonata romantica di Rachmaninov, scritta dal compositore all'inizio del secolo scorso. Mercoledì 29 novembre, un trio chiaramente cosmopolita. Si integra attraverso il linguaggio universale, come ha detto appunto l'assessore alla cultura della regione, linguaggio universale della musica, presentandoci un'opera del solare Mozart e il celeberrimo trio di Antonín Dvořák. Turco il violinista, coreana la violoncellista e cinese la pianista hanno tutti una carriera solistica internazionale e si fondono in questo trio con la gioia di fare musica insieme, al di là delle frontiere. A celebrare i 102 anni degli Amici della Musica, come di consueto, ogni anno a gennaio c'è un pianista di indiscussa fama mondiale. Il pianista spagnolo Josep Colom è acclamato per le sue interpretazioni cristalline di Mozart e la grande introspezione beethoveniana. Accanto ai capolavori di questi autori ci propone anche la preziosa sonata di Manuel Blasco de Nebra, divenuto premio Oscar nel film canadese Mr. Loza. Mercoledì 31 gennaio, un gradito ritorno, ancora ospiti degli Amici della Musica, i tre fratelli viennesi, ma questa volta con un ensemble allargata a quintetto e i nuovi innesti della New Generation, sempre inconfondibilmente della famiglia Kropfich. Ci propongono un gioioso quintetto di Boccherini e l'intramontabile quintetto romantico di Dvořák, accanto a delle novità scritte dallo stesso pianista del gruppo, Johannes Kropfich. 21 febbraio, come dice il titolo, la leggenda del pianista sull'oceano. Il musicista del Santucci Quintet è una vera e propria leggenda. Scelto da Morricone come trombettista personale, Santucci ci proporrà le più belle colonne sonore dei film che hanno fatto la storia del cinema, con i capolavori di Ennio Morricone e Nino Rota. 13 marzo, un quartetto d'archi dalla rinomata esperienza cameristica ci offre un gustosissimo repertorio che include anche il compositore lituano che dà il nome all'ensemble. Accanto alla riscoperta di questo autore non molto noto, il romantico Čiurlionis, viene proposto il più famoso quartetto di Mendelssohn che mette in evidenza l'affiatamento di questo ottimo quartetto che viene da Vilnius.
27 marzo ancora una ricorrenza che segna la storia degli amici della musica. È infatti il 99esimo anniversario della prima mondiale Il Tramonto di Ottorino Respighi, da lui diretta a Udine il 26 marzo 1924. A celebrarla sarà la pianista ucraina Anfisa Bobilova, già ospite dell'associazione con un bellissimo concerto di Mozart nel 1922. La bravissima pianista, pluripremiata in numerosi concorsi internazionali, ritorna a Udine con un recital che presenta alcuni capolavori del classicismo e del periodo romantico. Chiude la stagione un'altra proposta orchestrale con solista al pianoforte, l'italiano Di Cristofano. Viene proposto il celebre concerto per pianoforte di Robert Schumann assieme alla intramontabile Pavane di Ravel e la sinfonietta FP 141 di Francis Poulenc. Alla direzione un coinvolgente direttore tedesco che condurrà la compagine di Grosseto in un percorso davvero importante. E qui si apre la parentesi della novità di quest'anno, i concerti toriani che abbiamo presentato durante tutta questa estate, partendo con lo straordinario concerto di Andrea Bacchetti, le variazioni Goldberg, il 20 giugno, e che termina oggi con quest'altra pianista italiana, Cristiana Pegoraro. Con ottobre si proporrà, accanto ai concerti del Teatro Palamostre, una serie di 7 concerti alla Torre di Santa Maria, che abbiamo nominato Concerti Toriani, dove Toriani è il Palazzo Toriani, ma anche un aggettivo per definire i concerti della torre, quindi ci sta proprio bene. Saranno tutti alle ore 17. Ecco qui il calendario, abbiamo un trio, sono tutti concerti che nelle grandi sale di concerto non trovano un'adeguata acustica e un benessere musicale. Ecco perché l'importanza di questa sala, che permette di presentare programmi che altrimenti avrebbero difficoltà d'ascolto. Quindi un trio che presenta le variazioni Goldberg con la straordinaria presenza del compositore viennese Rainer Bischoff, che è un discendente della scuola di Vienna, e di Arnold Schoenberg, quindi violino, viola e violoncello. Poi un New Art Ensemble che viene dal Kosovo, insieme alla danzatrice nostra friulana Marta Bevilacqua di Area Area, che interpreterà un programma innovativo, chiamiamolo così, usando anche alcuni brani di musica elettronica e alcuni brani che verranno personificati dalla danza di Marta. Poi il 1 dicembre un programma integrale, chiamiamolo così, Winterreise di Franz Schubert, famosissima opera di questo compositore classico, che vengono presentati grazie alla collaborazione con l'associazione Schiller di Trieste. Il 19 gennaio una chitarra. Certamente non potevamo presentare una chitarra al Teatro Palamostre di Udine perché acusticamente non è adeguato, ma qui sarà un ottimo spazio per sentire tutte le sonorità che Elisa Castellamenta ci presenterà in un percorso che va da Bach alla musica spagnola del Novecento. Il 9 febbraio l'immancabile e intramontabile Bruno Canino, insieme al violoncello rumeno, violoncello di Stato rumeno Anton Niculescu, che ci presenteranno una semi-integrale delle sonate di Beethoven per pianoforte e violoncello. Il 22 marzo un altro percorso di ricerca in collaborazione con la New Bulgarian University, e quindi una ricerca sulla Francia, il periodo di Philippe Gaubert e il suo tempo, un compositore non molto conosciuto ma importantissimo, che ha scritto moltissimo proprio per il flauto. E per finire un piano duo, pianoforte a 4 mani, Carles Llama e Sofia Cabruch,
che presenteranno sicuramente un programma molto interessante che comprende anche musiche di Mahler e programmi di raro ascolto. Va segnalato che la nostra attività annuale consiste di circa 60 concerti all'anno, suddivisi tra concerti al Palamostre, concerti toriani, il Festival Udine Castello che questo prossimo anno sarà dal 12 al 26 maggio, la rassegna estiva Friuli Concertante in Regione FVG, di cui prima ho accennato uno dei concerti che si svolge a Villa Otello di Lignano Teor, e i concerti di diffusione nazionale e internazionale, perché i nostri programmi li presentiamo sia a Roma che a Milano, ma anche a Lubiana e a Vienna. Il Campus Internazionale Musica, di cui vi ha parlato prima il prorettore, il concorso internazionale Euroregione che si svolge ormai da 20 anni e viene svolto all'interno del Campus Musica, e il concorso internazionale Moise di Sofia, a cui abbiamo aderito da un anno e che ha avuto ripercussioni importantissime e la cui vincitrice ha già suonato quest'anno nel Friuli Concertante presentando un programma con orchestra nella Basilica di Santa Eufemia a Grado. Qui potete leggere tutti i contributi istituzionali, le collaborazioni, il sostegno dei nostri sponsor e il ringraziamento ai club service che ci seguono. E new entry di quest'anno, la presenza di Oro Caffè, che prima di ogni nostro spettacolo offrirà al pubblico un caffè. Campagna abbonamenti dal 3 settembre, dal 23 settembre c'era un errore, ci doveva essere un errore. Oppure al concerto di apertura il 23 ottobre. Abbiamo anche la possibilità di acquistare i biglietti su Viva Ticket. Questo è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci.